Hai guardato le previsioni del tempo per vedere il prossimo appuntamento al battiferro se piove? Ah piove, non lo so che questa stagione qua sembra di essere nei monsoni Comunque non è andata male al battiferro l'altra sera È andata molto bene È andata bene, sì, però la prossima volta se ti prepari un po' meglio Cioè è un po' più dettagliato La prossima volta so le cose perfettamente Tanto è fra un anno Fra un anno? No